Lo stemma della famiglia Strozzi, una delle dinastie nobiliari più potenti e ricche di Firenze. È facilmente riconoscibile per la sua banda orizzontale adornata con tre mezze lune. A Pistoia, questo stemma può essere ammirato in vari luoghi storici. Si trova nell'ex carcere delle Stinche, situato in Ripa delle Stinche 23, nel Palazzo Pretorio. E presso la tomba di Leone Strozzi nel Duomo, che fu un tempo bescovo della città.